sabato il cassetto Fogler stiamo su Monta Fumont e quella che l'ha venuto se ne aveva mai non lo so non lo so non lo so se non lo so non lo so non lo so non lo so ma l'abbiamo fatto passaggi più difficili sono da via di attraverso qua ho visto che mi partiva qua non ti frena ho visto che mi partiva l'anteriore ho detto prima di rischiare scelto anche questo non lo so non lo so oggi è qua un incubo mazzeru non lo so non lo so x Sì, sei 20 minuti Wow All the fuckers All the fuckers All the fuckers All the fuckers bellino ecco il sentiero bello mi sono ripreso un professionista puoi farlo a piedi no? che sei francio? Quattro ma qua è peggio e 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 oh yeah what's up baby e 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 cazzo passa sopra wow fantastico fa un culo passato fa un culo passato vai vai che sei inquadrato vai e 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 che direttamente dal rampage e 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